Benvenuti a casa nostra! Venite! Eccoci ragazzi, finalmente oggi vi mostreremo all'interno il furgone nel quale viviamo ormai da 8 mesi qui in Canada e con il quale attraverseremo tutte le Americhe dall'Alaska all'Argentina. Il furgone l'abbiamo camperizzato completamente in totale autonomia circa un anno fa in Italia. Ma prima, per chi non l'avesse ancora fatto, vi invitiamo a guardare il video del timelapse della camperizzazione. Se vi piace lasciate un like e iscrivetevi al canale. Prima di mostrarvi gli interni parliamo un pochino del furgone. Abbiamo scelto un Mercedes Sprinter del 2008, 2.2 litri di cilindrata, 150 cavalli. È un mezzo a gasolio. Perché abbiamo scelto questo brand? Perché è un marchio internazionale e quindi si suppone che sia più facile per i meccanici sistemarlo in caso di problemi. Il furgone è un passo medio, sono circa 6 metri di lunghezza, 2,70 m di altezza e 1,90 m di larghezza. Sono le giuste dimensioni per le nostre esigenze. Volevamo infatti un mezzo che ci permettesse di stare in piedi all'interno della cellula abitativa. Come potete vedere non ci sono finestre. Non l'abbiamo voluto installare, questo per due motivi. Il primo è che, essendo un furgonato, possiamo, quando le giornate ce lo permettono, aprire il portellone laterale o i portelloni posteriori. Il secondo motivo, invece, è per non dare nell'occhio. Il nostro furgone, infatti, se lo vedete bene, non sembra un camper, sembra più un veicolo commerciale, un furgone da lavoro. E questo è molto importante, soprattutto quando vogliamo muoverci nelle città e campeggiare liberamente senza dover necessariamente pagare per un campeggio. Infatti, come ben sapete, specialmente in Italia, ultimamente si sta cercando con delle leggi di limitare la libertà dei camper. Molte volte ci sono divieti di transito, divieto di parcheggio. Con questo mezzo invece, proprio perché non sembra un camper, riusciamo a parcheggiare o ad entrare anche in posti dove magari i camper non potrebbero accedere. Siamo infatti riusciti a dormire tantissime volte in città senza che nessuno se ne accorgesse. La scelta del design interno è stato frutto di diverse ricerche. Dopo aver visto vari tipi di camperizzazione, siamo arrivati alla conclusione che il design che faceva al caso nostro era proprio quello che abbiamo realizzato, e cioè un letto fisso, senza doverlo ogni volta trasformare in dinette, una cucina, la dinette e soprattutto il bagno. Per rendere più vivibile il mezzo abbiamo dovuto apportare diverse modifiche. Quando lo abbiamo comprato, infatti, c'era un divisorio e due sedili passeggeri. Abbiamo quindi dovuto smontarli e sostituirli con uno solo. Questo ci dà la possibilità di accedere alla cellula abitativa dalla cabina guida, senza dover necessariamente uscire dal mezzo. Per dividere le due cabine abbiamo utilizzato due semplici tendine che, oltre a essere un perfetto divisorio, funzionano anche da oscuranti e isolanti. Qua sopra siamo riusciti a ricavare un piccolo spazio che utilizziamo come ripostiglio. Durante la progettazione del furgone abbiamo cercato di ottimizzare al meglio gli spazi, proprio perché sono limitati. Ed è per questo che nella dinette abbiamo deciso di sfruttare il sedile guida. Abbiamo quindi installato una piastra girevole che permette in maniera semplice di far diventare il sedile guida parte integrante della cellula abitativa. Sempre nell'ottica dell'ottimizzazione degli spazi, abbiamo usufruito della cassapanca della dinette per il nostro impianto idrico. Qui sotto possiamo quindi raggiungere il serbatoio delle acque chiare da 80 litri e la pompa che trasporta l'acqua al bagno e alla cucina. Questa posizione ci permette agevolmente di ricaricare il serbatoio delle acque chiare semplicemente con un tubo, proprio perché è vicino al portellone laterale del furgone. Tutte le utenze principali sono installate nella parte anteriore del furgone. Questo ci permette in maniera semplice di accederci in caso di manutenzione o guasti. Sotto il sedile passeggeri abbiamo installato il riscaldatore a gasolio. È un Eberspacher Airtronic D2 e funziona molto bene, l'abbiamo presusato e ci ha mantenuto caldi quando fuori qui in Canada c'erano meno 10 gradi. Consuma pochissimo, circa 100 ml di gasolio ogni ora. Abbiamo installato di fianco al riscaldatore il suo serbatoio. È un serbatoio da 5 litri che abbiamo riutilizzato di una vecchia Vespa e ovviamente abbiamo messo un filtro con il suo rubinetto in caso volessimo chiuderlo. Avremmo potuto utilizzare il serbatoio del furgone,
ma abbiamo deciso di installare un altro mini serbatoio per aumentare la nostra capienza. Per sfruttare al meglio il riscaldamento a gasolio e ottimizzare l'efficienza energetica, abbiamo comprato un boiler della Truma che funziona in maniera veramente intelligente. L'acqua infatti viene scaldata attraverso il riscaldamento. L'aria del riscaldatore passa attraverso il boiler e riscalda l'acqua. L'aria calda viene poi convogliata in due bocchettoni. Il primo situato sotto la dinette, che si può aprire, chiudere o regolare a piacimento. Il secondo invece l'abbiamo posizionato un po' più dietro, proprio per portare l'aria calda alla parte posteriore del furgone. Il boiler è piccolino, sono solo 5 litri, però ci permette di fare tranquillamente 2 docce. Questo è un grosso vantaggio perché così non dobbiamo utilizzare la corrente per riscaldare l'acqua. Quando invece abbiamo bisogno ovviamente di riscaldare l'acqua senza accendere il riscaldatore, utilizziamo questo interruttore. Il boiler al suo interno ha una piccola resistenza che riscalda l'acqua in circa 30-40 minuti. Per controllare il riscaldatore abbiamo invece il suo pannellino. È molto intuitivo e puoi regolare tranquillamente la temperatura. Abbiamo installato il suo termostato dietro, così la temperatura si mantiene automatica e fa tutto il riscaldatore. La cucina l'abbiamo posizionata nella parte destra del furgone, proprio perché quando le giornate sono belle abbiamo la possibilità di aprire il portellone laterale e di utilizzarlo come se fosse una finestra. Il lavandino è un semplice lavandino di casa di medie dimensioni. Per quanto riguarda il rubinetto abbiamo due tipi di getti, uno normale e uno a pioggia. Questo è molto utile quando abbiamo bisogno di sciacquare verdure o frutta. Per quanto riguarda il fornello, abbiamo scelto un fornello a gas a 2 fuochi. La bombola da 8 kg di propano si trova al di sotto e abbiamo ricavato anche un piccolo spazio per mettere altri oggetti di piccole dimensioni. Qua al di sopra abbiamo creato un armadietto per mettere tutte le stoviglie che ci servono qua in cucina. A lato 2 cassetti, il primo abbiamo le posate, il secondo tutti gli utensili da cucina che utilizziamo. Tutti i cassetti, come tutte le ante del furgone, sono dotati di questa chiusura a scatto per far sì che durante la guida non si aprano. Qui di fianco, tra il lavandino e il frigorifero, abbiamo creato un piccolo spazio dove solitamente mettiamo gli asciugapiatti, la tovaglia o oggetti di piccole dimensioni. Al di sotto un semplice frigorifero a compressore da 60 litri. Oltre a essere frigorifero, anche un mini freezer. Qua al di sopra abbiamo creato una mini mensola e la utilizziamo per mettere oggetti di piccole dimensioni come delle spezie o tutto quello che ci può servire qui in cucina. Inoltre abbiamo costruito 2 antine poste sopra la dinette. Questi sono comodi perché sono a portata di mano vicino alla cucina. Anche questi armadietti hanno entrambi la chiusura a scatto. Abbiamo fatto in modo tale che la cucina si potesse accedere anche dall'esterno, così che è facile cambiare la bombola del gas e svuotare il serbatoio delle acque di recupero del lavandino. Qui abbiamo il serbatoio da 20 litri delle acque di recupero del lavandino. A fianco la bombola da 8 kg del fornello della cucina, che utilizziamo solo esclusivamente per cucinare. Entrambe sono legate in modo tale che durante la guida non si muovano e anche questi sono chiusi con la chiusura a scatto. Qui a lato abbiamo posizionato un sensore per le fughe di gas. Il bagno è qualcosa che abbiamo fortemente voluto all'interno del nostro furgone. Molte camperizzazioni fa da te infatti lo escludono, alcuni utilizzano un doccino estraibile all'esterno. Per noi invece era molto importante averlo perché ci accingiamo a fare un viaggio lunghissimo ed attraversare dei paesi, molti dei quali freddi, quindi volevamo il comfort e la comodità di un bagno come quello di casa, con una doccia calda, ed è per questo che abbiamo costruito un bagno con la propria cabina. La porta è una semplice porta a soffietto. E tutte le pareti sono state costruite con pannelli di plexiglass,
per rendere tutto l'ambiente ovviamente impermeabile. Il VC è un semplice portapotti della Thetford, è un portapotti movibile da circa 25 litri e questo ci permette agevolmente di toglierlo, di spostarlo e di svuotarlo quando ne abbiamo bisogno. Il doccino è molto comodo perché è estraibile ed ha due tipi di getti. Il primo classico e il getto a pioggia, che utilizziamo ovviamente per farci la doccia. Il piatto doccia è di dimensioni standard, più o meno come quelli di casa, è un 70x70 cm. Tutta l'acqua che confluisce nel piatto doccia va in un serbatoio che abbiamo posizionato sotto la scocca del furgone. Il serbatoio è di circa 25 litri, ci permette tranquillamente di fare 3 o 4 docce prima di doverlo scaricare. Ed ora parliamo della zona notte. Abbiamo scelto questo tipo di design in modo tale da avere sempre il letto fatto e pronto al posto che una dinette da poi dover trasformare. Il letto è di dimensioni 140x180. Il materasso ce lo siamo fatti fare su misura e diviso in 3 parti in modo tale da poterlo smontare e accedere al corridoio che porta agli armadietti sottostanti al letto. Abbiamo scelto questo tipo di design piuttosto che il garage che molti hanno, perché così riusciamo ad accedere agli armadi dall'interno senza dover necessariamente uscire dal furgone. In entrambi gli armadi abbiamo posizionato 2 strisce a LED per illuminare quando ci serve. Gli armadi sono molto spaziosi e li utilizziamo per mettere tutte le nostre cose personali, come ad esempio il cambio stagione, le attrezzature da campeggio e tutto quello che ci serve lungo il viaggio. Tutti gli armadietti sono dotati di chiusura magnetica. Questo è l'unico armadio accessibile da entrambi i lati, sia dall'interno che dall'esterno del furgone. Questo perché teniamo tutte le cose che ci possono servire in caso di emergenza. Oltre agli armadi sotto il letto abbiamo costruito anche queste 2 antine dove mettiamo i vestiti che utilizziamo tutti i giorni. Adesso parliamo dell'impianto elettrico. L'impianto è molto semplice e piccolino, proprio perché non abbiamo tantissime esigenze all'interno del furgone. Diciamo, siamo minimalisti e quindi utilizziamo veramente il necessario. Abbiamo installato 2 pannelli sopra il tetto da 100 watt ciascuno, per un totale di 200 watt. Abbiamo deciso di organizzarlo qui davanti, proprio perché ci rimane più facile accederci. Abbiamo quindi la possibilità, tramite questi 2 pannelli, di controllare il nostro impianto elettrico. Questo è il regolatore di carica, che ci permette di controllare il livello di carica delle batterie e quanto i pannelli solari le stanno caricando. Questo invece è il pannello degli interruttori generali delle utenze del furgone. Grazie a questo pannello riusciamo a togliere la tensione a tutte le utenze, come ad esempio la ventola dell'oblò, la pompa dell'acqua, il riscaldamento e l'interruttore generale delle luci. Inoltre qui abbiamo delle prese USB e il pannellino che ci dice i volt della batteria. Tutta la corrente prodotta dai pannelli solari viene immagazzinata nelle 2 batterie che abbiamo installato sotto al sedile guida. Le batterie sono da 100 A ciascuna e ci permettono di stare tranquilli per diverso tempo senza doverci collegare ad impianti elettrici domestici. Tutto l'impianto è ovviamente a 12 volt, quindi abbiamo installato un inverter posizionato proprio qui davanti che con una ciabatta ci porta la corrente a tutto il furgone. Per comodità abbiamo portato la 220 dietro e anche 2 porte USB. Questo ci permette, anche quando siamo a letto, di caricare il computer o la macchina fotografica e i nostri cellulari. Questi 2 interruttori accendono i 2 fari posizionati sopra e quest'altro accende una striscia LED sotto gli armadietti. Continuando sempre con l'impianto elettrico e come abbiamo disposto le luci, troviamo altri 2 strisce LED in cucina e altri 2 faretti nel soffitto. E per finire l'ultima striscia LED l'abbiamo posizionata nella dinette.
Per la realizzazione di pareti e soffitto abbiamo scelto la faesite, un materiale flessibile ma soprattutto leggero, questo per non incidere troppo sul peso finale del mezzo e per mantenere i consumi di carburante bassi. Tutte le pareti sono state verniciate di bianco, questo per dare spazio alla nostra creatività e personalizzarle lungo il viaggio, magari con foto o scritte. Per il soffitto abbiamo semplicemente utilizzato una carta da parati effetto legno. Proprio perché non ci sono finestre abbiamo installato due oblò, uno nella parte anteriore del mezzo e uno nella parte posteriore. Questo è molto importante perché è dotato di una ventola che funziona sia in entrata che in uscita. Con la funzione di entrata rinfreschiamo l'ambiente nelle giornate estive. Con la funzione in uscita eliminiamo il vapore che produciamo mentre cuciniamo. Scartato. Butto giù, scarto. Ah, ma siete ancora qui? Il van tour è finito. Visto che ci siete, però, se vi è piaciuto il video, mettete like, iscrivetevi al canale e lasciate qualche commento se avete qualche richiesta in particolare. Ci potete trovare anche sui social, Instagram o Facebook. Alla Ciao! prossima!